Ok, buongiorno a tutti. Buongiorno, possiamo stare vicino? Tutto bene? Ok, oggi siamo in pochi qua. Un sciopero. Ok, dopo un primo maggio meraviglioso che abbiamo vissuto qua, la sala piena. Oggi la chiesa si è divisa, c'è un bel gruppo anche a Belluno. E da quel che ho saputo c'è un gruppo anche che sta facendo una passeggiata, camminata a Treviso, no? Oggi è Treviso Rosa. E siamo qua per adorare il nostro Dio, ok? Oggi, prima domenica, di solito noi celebriamo la cena del Signore a ricordare il sacrificio di Cristo. E oggi staremo celebrando. Siamo qui per adorare il nostro Dio e ricordare. Qualche settimana fa abbiamo ricordato la Pasqua, un sacrificio, una risurrezione, una vittoria. E è quello che noi non possiamo mai dimenticare. E è questo che deve essere il valore più alto nella nostra vita. È questo valore più alto che noi vogliamo oggi ringraziare e adorare il nostro Dio. Perciò che siamo qua oggi. Abbiamo scelto o bel posto, o posto dell'adorazione. Preghiamo. Possa chiudere gli occhi. Pensa nella tua vita. Pensa nella tua storia. E la tua adorazione a Cristo Gesù. Abbiamo preso una decisione di seguire Cristo. E non possiamo tornare indietro. Abbiamo preso una decisione di celebrare e non possiamo tornare indietro. Abbiamo preso una decisione di seguire tutto quello che Cristo ci insegna e non possiamo tornare indietro. Nosso Padre, questa mattina siamo qui a adorarti, a offrirti, ó Padre, questo culto. È la nostra storia, la nostra vita in te e per te. Siamo qui, ó Padre, questa mattina a avere questo desiderio per te, avere un incontro personale con te e che lo Spirito Santo, ó Padre, possa rivelarsi, parlare, guidar-te e continuare a insegnare tutti i tuoi principi in modo che possiamo essere costanti in questa camminata. Ti ringrazio, Padre, perché tu ci dai questa opportunità. E ti ringrazio, Padre, per la libertà di offrirti questo culto. Questo momento è tuo. È un momento unico nella storia che non si ripeterà. E grazie perché abbiamo deciso di celebrare il tuo nome. Ti ringraziamo, Padre, nel nome di Gesù. Amém, Senhor. Amém? Possiamo stare in piedi? Possiamo cantare? Possiamo adorare? Amen. È con gioia, con onore che noi siamo qua stamattina, che noi possiamo cantare con gioia e verso il nostro Signore avendo un sorriso enorme. Questa prima canzone, No Turning Back, davanti a me la metà, dietro di me terra bruciata c'è, ma soltanto noi adoreremo al nostro Signore, anche se le circostanze ci fanno ritornare indietro, guardare quella città che è tutta quanta bruciata. Il Signore ti sta dicendo: guarda avanti, vai avanti, confida nelle mie parole, confida nel mio agire. Amen? Amen. Siamo in pochi, ma anche se siamo 1, 2, 3, 4, 5, anche al massimo 5, il Signore è con quelli che lo chiamano. Amen? Cantiamo. Davanti a me la metà, dentro di me terra bruciata.
voce, seguo la ciò che occhio non ha visto, né orecchio ha udito, ciò che non è mai salito in cuor d'uomo tu vedrai. E queste sono le cose che Dio ha preparato per te e solo te, che hai deciso di amare Lui e che appartieni a Lui. Che noi possiamo continuare a cantare questo inno, cantare una lode soave al nostro Signore, che è degno di ogni lode. Ciò che occhio non ha visto e che orecchio non ha udito, ciò che non è mai salito in cuor d'uomo tu vedrai. E queste sono le cose che Dio ha preparato per te, che ami Lui, per te che appartieni a Lui. La risposta arriverà, il Signore avvererà, ciò che Lui ha detto lo confermerà. Vedrai la sua gloria scendere, la sua unzione ottenere, il suo capo, la tua bocca, le tue mani. Ciò che occhio non ha visto e che orecchio non ha udito, ciò che non è mai salito in cuor d'uomo tu vedrai. E queste sono le cose che Dio ha preparato per te che ami Lui, per te che appartieni a Lui. Tu vedrai, la risposta arriverà, il Signore opererà, ciò che Lui ha detto lo confermerà. Tu vedrai la sua gloria scendere, la sua unzione ungere, il tuo capo, la tua bocca, le tue mani, tu vedrai. Ciò che occhio non ha visto
dopo la tua bocca, le tue mani, tu vedrai. Padre, noi ti ringraziamo per questo momento di lode, Padre. Noi ti ringraziamo perché sappiamo che se noi ti preghiamo, Padre, se noi ti preghiamo qualcosa, ma solo nella tua volontà, Padre, tu ci esaudisci. Padre, noi ti ringraziamo perché tu ci ascolti. Ti ringraziamo perché nonostante i nostri cuori afflitti, Padre, nonostante non sappiamo dove sei magari, però tu alla fine ti riveli, Padre. Ti ringraziamo, Padre, e chiedo che la Chiesa possa avere un po' di fede, solo un granello di senape, Padre, perché tu possa venire, Padre, che tu ti possa manifestare nella loro vita, Padre, che tu possa esaudire quello che tu hai promesso, come abbiamo appena cantato, che la risposta arriverà, il Signore opererà, ciò che Lui ha detto confermerà. E ti ringraziamo, Padre, perché noi crediamo fermamente in questa risposta, su un mondo pieno di insidie, un mondo pieno di problemi, Padre, tu verrai, Padre. Ti ringraziamo. Solo in te confidiamo, Padre, non vogliamo temere, andremo sempre avanti. Io prego che questa Chiesa possa avere la forza di andare avanti, cercare la forza nel Signore, non nelle cose mondane, non nelle cose passeggere che un giorno ci sono e un giorno non ci sono, Padre, che la Chiesa possa cercare in te, Padre, soltanto in te la forza. Tu sei la luce mia, tu sei la mia salvezza, a te mi arrenderò. Se accanto a te starò, nelle mani tue nulla temerò. Tu sei santo, Signore.
che Lui possa trovare cuori pronti quando Lui verrà. Vieni Gesù, vieni Gesù, Maranatha, ora vieni Signor Gesù, vieni Gesù, vieni Gesù, Maranatha, ora vieni Signor Gesù. Canta solo. Solo in te confiderò. Di nulla. E un giorno tornerai, in ciel mi porterai, per sempre regnerai. Alleluia. Solo in te confiderò, di nulla temerò. Avanti io andrò, voglio so che vivo sei. E un giorno tornerai, in ciel mi porterai, per sempre regnerai. Alleluia. Solo in te confiderò, di nulla temerò. Avanti io andrò, voglio so che vivo sei. E un giorno tornerai, in ciel mi porterai, per sempre regnerai. Alleluia. Amen. Noi ti ringraziamo, Padre, per questo momento di lode. Noi ti ringraziamo per quello che noi abbiamo appena cantato, Padre, e che noi possiamo rimanere saldi nella fede. Prego che la Chiesa, Padre di Dio, possa rimanere salda, possa continuare, Padre, a parlare di te, nonostante tante persone neghino, Padre, la tua esistenza, l'esistenza di Dio, Padre, ma noi sappiamo la verità e noi vediamo che un agire c'è. Noi vediamo che se la fede persiste, un agire c'è. Signore, ti prego di venire incontro alla nostra poca fede. Ti prego, Padre. Ti prego di guarire i cuori di queste persone, Padre. Ti prego di guarire i cuori della Chiesa. Noi ti ringraziamo, Padre, perché tu sei buono. Ti ringraziamo perché tu sei santo. Nel nome santo di Gesù. Amen. Potete sedervi. Cantare questa canzone è una grande sfida, no? Sei pronto se Gesù viene adesso? Come tu stai oggi se Gesù arriva adesso? E quando cominciamo a pensare nella nostra famiglia, se Gesù viene adesso, come saremo oggi noi? Io penso che veramente c'è una gioia abbondante che non so come sarà, ma se Gesù viene adesso, che possiamo andare nella sua presenza e glorificare a Dio. Possiamo continuare in preghiera in questo momento? Veramente è una canzone che abbiamo cantato, che tante volte per noi è una gioia, ma una responsabilità grande, perché noi dobbiamo essere pronti, perché Gesù verrà a un batter d'occhio, no? All'improvviso, quando tu sentirai Lui già arrivato. Nostro Padre, cantare una canzone così, vieni Gesù, Maranatha, vieni. Noi vogliamo oggi, Padre, condividere la Tua parola, ma essere pronti per questo giorno. E questo giorno arriverà. E sarà presto. Che possiamo essere pronti. Dobbiamo essere pronti. Dobbiamo avere quello timore a Te, amore a Te,
e essere preparati per questo incontro, che sarà eterno. Che la tua Chiesa sia pronta e sarà rapita a un batter d'occhio, a un incontro che sarà per sempre. Nel nome di Gesù, Padre. Grazie, è la tua promessa. Amen, Senhor. Amém? Ok, nós continueremo hoje o mensagem não de domenica scorsa, de giovedì scorso. Nós estávamos falando com a Márcia ali, dentro, pastor, e eu guardava qua dietro. Sembrava um giorno di Páscoa, di Natale, e la chiesa era strapiena, não? Abbiamo vissuto un'esperienza meravigliosa giovedì, uma surpresa per noi perché non aspettavano tanta gente. E era bellissimo quando eu era ali alla porta, a gente, tu sei di Padova, tu di Belluno, non ti conoscevo. E la gente si abbracciava, e questa è la chiesa di Dio. E è stato bellissimo di vedere la gente che tante volte pregava online, no? Ma só si conosceva online. Adesso posso vederti toccando, no? E quanto è prezioso vedere questo, la chiesa che si è radunata qua. E una bella esperienza, ok? Eu parlando dopo com il responsabile, ha detto, próximo ano faremo, ou questo anno, ma faremo próximo ano. Mas sempre mi hanno detto, pastore, no período de inverno, neanche dell'estate, che è troppo caldo o troppo freddo nel corridoio, no? Ma che prossimo anno possiamo fare novamente, no? E sono avanzati tutti 40 pesci, sono avanzati tutti più di 30 kg di picanha. E quanto è bello vedere la chiesa che stava lì celebrando e ringraziando e ti conoscendo. È questa la chiesa di Dio, no? La chiesa è vedere le persone che io non conosco e stare accanto di queste persone. È questo che è prezioso. E chi ci spinge? Questo è lo Spirito Santo. Abbiamo parlato giovedì della presenza dello Spirito Santo, questo Spirito che ci porta a vivere questa realtà, è questo Spirito dentro di noi che cambia la nostra storia. E oggi vogliamo continuare su questa storia della presenza dello Spirito Santo nella nostra vita. E chi è lo Spirito Santo? Una parola con 3 lettere. È Dio. Tu sapevi che Dio è dentro di te? Tu sapevi che Dio è dentro di te nella tua vita? Eu não so come sarà in cielo, ma io penso che mi troverò lì con Pietro, con Paulo no, ma non era lì presente, ma Pietro, con Taddeo, con Matteo, con Giovanni, Giacomo. E io parlerò con loro e loro diranno, Caio, tu sei molto più fortunato di noi. Cosa? Ma tu era com Gesù ali? Ma tu avevi lo Spirito Santo dentro di te. Tu avevi Dio dentro di te. Noi avevamo Dio davanti a noi. Ma noi oggi come cristiani abbiamo Dio dentro di noi. Loro non avevano Dio dentro di loro. Avevano con loro. E così noi dobbiamo vedere e riconoscere o quanto è più prezioso per noi avere la presenza dello Spirito Santo dentro di noi e Dio nella nostra vita. E loro avevano Gesù ali che camminava con loro, faceva dei grandi segni, insegnava a loro, ma noi abbiamo adesso lo Spirito Santo dentro di noi, che dentro di noi faz grandi segni e miracoli e che dentro di noi sta camminando con noi sempre. E è questa preziosità che noi non possiamo trascurare mai. Giovanni 14, dal versetto 15-18. Se voi mi amate, osserverete i miei comandamenti. Se voi mi amate, osserverete i miei comandamenti. E io pregherò il Padre, ed Ele vi darà un altro consolatore, perché sia con voi per un periodo solo. Per quando? Per sempre. Lo Spirito della verità, che il mondo non può ricevere, perché non lo vede, non lo conosce. Voi lo conoscete, perché dimora con voi e sarà in voi. Non vi lascerò orfani, tornerò da voi. Maranata, vieni Gesù. Atti 2:1-4. Quando il giorno di Pentecoste giunse, tutti erano insieme, nello stesso luogo, come giovedì, no? Tutti nello stesso luogo, qua insieme. Improvvisamente si fece dal cielo un suono come di un vento impetuoso che soffia e riempie tutta la casa dove erano seduti.
Apparve loro delle lingue come di fuoco, che si dividevano e se ne posò una su ciascuno di loro. Tutti furono riempiti di... La promessa di Gesù adesso si adempie. La promessa di Gesù che tornerà si adempirà. E tutti furono riempiti di Spirito Santo e cominciaram a parlare in altre lingue, come lo Spirito dava loro di esprimersi. Versetto 14. Ma Pietro, levatosi in piedi con gli 11, alzò la voce e parlò loro così: uomini di Galilea, di Giudea, e voi tutti che abitate in Gerusalemme, vi sia noto questo e ascoltate attentamente le mie parole. Qual è stato il grande cambiamento di Pietro? Abbiamo predicato 3-4 settimane fa di questo ragazzo che ha rinnegato Gesù. Questo uomo già non era un ragazzo. Qual è il grande cambiamento di Pietro? La presenza di Dio. Qual è stato il grande cambiamento nella tua vita? Non è la Chiesa. Non è stare presente in mezzo al popolo. È la presenza di Dio, Spirito Santo. Perciò il grande cambiamento na vita di una persona è quando c'è lo Spirito Santo dentro di noi che comincia a agire, a manifestarsi, a guidarci. Perciò il grande cambiamento non è un cambiamento mentale, una forza umana, ma è l'agire di Dio dentro di noi. O mundo non riesce a capire. È soltanto la presenza di Dio. Interessante che dopo di giovedì una persona mi ha invitato per una cena venerdì sera, no? E siamo stati lì e abbiamo chiacchierato tanto. E è interessante perché questa persona ancora non ha vissuto questa esperienza con lo Spirito Santo. E mi faceva di domanda, ma non riusciva a capire quello che è per noi già oggi ovvio. La presenza di Dio in noi che ci spinge questa nuova storia di grande cambiamento. Perciò che o personaggio centrale della storia qua, o personaggio centrale di tutta la nostra vita nel libro di Atti, non è Pietro e neanche Paolo, è lo Spirito Santo. O personaggio centrale di questa chiesa deve essere chi? Lo Spirito Santo. O personaggio centrale della nostra storia è lo Spirito Santo. È Lui che comincia a agire in modo soprannaturale, è Lui che comincia a manifestare delle cose che per noi erano impossibili, è Lui che comincia a guarire, trasformare, a fare dei miracoli nella nostra vita, cose che per noi era impossibile di capire. È lo Spirito Santo che ci insegna questo. Perciò questa presenza do Spirito Santo trasforma o Padre, perciò che trasforma la nostra vita. E Giovanni 14 dice così: io pregherò al Padre e Ele vi darà un altro consolatore perché stia sempre con voi, questo Spirito di verità che il mondo non può ricevere perché non lo vede, non lo conosce. Voi conoscete perché dimora in voi e sarà con voi. Giovanni 6,17: eppure io vi dico la verità, è utile per voi che io me ne... Che cosa Gesù ha detto? Che io me ne vada. Perché se eu não me ne vado, non verrà con voi il consolatore. Ma se me ne vado, ve lo manderò. È la presenza di Dio. Come era o nome di Gesù che sempre diceva in Matteo capítulo 1? Che sarà con noi per sempre. Dio in mezzo a noi, come si dice? Emanuele. Adesso Dio è in mezzo a noi. È lo Spirito Santo. Gesù Emanuele, adesso lo Spirito Santo è in mezzo a noi. E questo Emanuele, questa presenza. Perciò che quando Gesù va in cielo, Lui va in cielo e dopo invia lo Spirito Santo. Chi si ricorda quanto tempo è rimasto tra l'ascensione di Gesù e la venuta dello Spirito Santo? 10 giorni. In quei 10 giorni che non c'era Gesù, non c'era lo Spirito Santo, che cosa faceva quel gruppo di persone? Aspettavano uniti e erano assieme. E è sceso lo Spirito Santo in mezzo a loro. E lì nasce la Chiesa, perché la Chiesa è la presenza dello Spirito Santo. E quando viene la presenza di Dio nella nostra storia, adesso noi possiamo sentire questo Spirito che cambia, ci dà gioia, ci dà allegria, ci dà speranza, ci dà serenità, perché Dio dentro di noi. Perciò la presenza dello Spirito Santo nella vita di un credente, che cosa succede? Abbiamo la presenza di Dio, per sempre. E quando tu cominci a pensare, ma mi sento da solo, ma lo Spirito Santo è lì e è con te. Abbiamo i doni dello Spirito Santo per essere servo. E è interessante che lo Spirito Santo scende nella vita di un cristiano e adesso ti riempie di doni spirituali in modo che io possa edificare la Chiesa, ma io sono un servo.
é a presença do Espírito Santo. Perciò tante volte noi abbiamo dei doni spirituali, ma non per sentirsi superiori. Ah, io ce l'ho il dono della guarigione, tutti che vengono a me saranno guariti. Ma tu sei un servo. Ah, io ce l'ho il dono di insegnamento, tutti che vengono a me, io insegno la parola di Dio. Ma tu sei un servo, perché non sei tu, è lo Spirito Santo che usa la tua vita. Perciò noi abbiamo con la presenza dello Spirito Santo la certezza e la sicurezza della nostra salvezza. Non si perde la salvezza. Una volta salvo è per sempre. Perciò quando eu ce l'ho la salvezza in Cristo, lo Spirito Santo entra nella mia vita e è questo, noi siamo adesso, abbiamo la garanzia della salvezza, perché nel giorno quando Gesù verrà, vedrà la presenza dello Spirito Santo in quella vita e quella vita con lo Spirito Santo salirà. Non si perde la salvezza. Quello che noi dobbiamo pensare, sarà che questo è stato salvo oppure non è stato salvo? Che si ricordi prima Giovanni quando diceva, sembrava che erano dei nostri, ma non erano dei nostri. Sembrava di essere, ma non erano salvi. Perché la presenza dello Spirito Santo è la sicurezza della salvezza. Noi siamo una nuova criatura. Eu não ragiono più come prima, eu sono adesso cristiano. Le caratteristiche di Dio noi possiamo manifestare, a essere creato a immagine e somiglianza di Dio come Gênesis. Adesso con lo Spirito Santo io posso manifestare chi è Dio, perché io ritorno a essere immagine e somiglianza di Dio. E immagine e somiglianza è manifestare le virtù di Dio, le caratteristiche di Dio. Perciò Dio è con noi, io non mi sentirò mai da solo. La grande sfida che ti dà questa presenza di Dio in noi adesso è vivere sotto la guida dello Spirito Santo e la potenza. Perché qual è il conflitto che esiste tra di noi? La mia volontà e dello Spirito Santo. È lo Spirito Santo che dice, Caio, tu devi fare questo o questo. Ma la mia volontà qual è? Ah, ma mi piacerebbe, io vorrei, io desidero. Caio, eu ti guido. Ma chi deve obbedire sono io. Lo Spirito Santo não me força a fare qualcosa, me guida. Perciò la presenza dello Spirito Santo è questo insegnamento. Perciò tante volte usiamo quella espressione, ah, quanto è difficile fare questo, è più grande di me, non riesco, mio carattere è diverso, sono così. Sono tutte scuse perché noi non vogliamo camminare sotto la guida dello Spirito Santo. Perciò la promessa di Gesù è che la presenza del Padre sarebbe con me per rivelarsi, per guidarmi, per insegnarmi, per trasformare la mia vita, ma sono io che devo avere questa sintonia con lo Spirito di Dio e cominciare a obbedire questa guida dello Spirito e essere una nuova creatura. Sono tutte le scuse che noi usiamo per manifestare il nostro io. Ma lo Spirito Santo in noi, eu devo manifestare Dio. E è questo Dio che il mondo desidera tanto. Perché quando entriamo nel mondo, noi cominciamo a manifestare la luce, essere sale in quel mondo. Quando entriamo no mundo, noi cominciamo a trasformare quella generazione che è fuori. È la presenza dello Spirito. Perciò questa pienezza dello Spirito Santo che la parola ci parla, è quando sono completamente pieno dello Spirito, che ovunque io vada, la gente dirà, c'è qualcosa in te di diverso. È lo Spirito Santo. È Dio con te. E è questa promessa di Dio. Quello che è successo con Pietro, che era un codardo che renegava Gesù, quello codardo che dubitava delle cose, arriva alla presenza di Dio e adesso non ce l'ho argento e oro, ma nel nome di Gesù, alzati. Questo Pietro che quando loro stavano ali combattendo, lui predicava com autorità la parola del Signore. Questo Pietro che aveva l'autorità di Dio perché aveva lo Spirito Santo. Noi abbiamo questa autorità di Dio e noi oggi ti sentiamo troppo piccoli. Ma noi abbiamo l'autorità per insegnare, per predicare e per fare delle meraviglie che lo Spirito Santo ci guiderà a fare. Eu não posso avere più paura, neanche vergogna do Evangelho, neanche preoccupazione. Tante volte noi ci sentiamo piccoli in un mondo dove le persone non credono, ma è lì che la potenza dello Spirito Santo deve manifestarsi. Pietro ti insegna questo. Perciò se eu sono umano, ma a presença de Dio con me è per sempre. E quello che devo sapere è che questa presenza dello Spirito Santo è Cristo in terra nella mia vita. O Padre, o Filho e lo Spirito sono
uno. E a presença do Espírito Santo que é me é fare vedere il Padre, é fare vedere Cristo Gesù. Perché o Espírito Santo exalta a persona di Cristo tramite la tua vita. E é quello che noi dobbiamo vivere. Perciò essere pieno dello Espírito Santo é manifestare gli attributi di Dio. É quel momento quando o nosso autocontrole está arrivando, mas é ali que eu manifesto Cristo. É ali que eu tenho o autocontrole de essere preciso e chiaro nelle mie parole. É ali que tante volte deve essere duro come Cristo é, mas sempre condito dell'amore e nella potência de Dio. É ali que eu devo agire. Tante volte nós vogliamo fare vedere a nossa capacità e nosso talento, mas estamos perdendo de manifestare que é o Espírito Santo, que é Dio. É bello venire suonare, cantare qua, mas não é o talento loro. Deve essere lo Espírito Santo de Dio tramite loro. É ali que se vede Dio. 1 Coríntios 2,16. Che cosa dice? Infatti, chi ha conosciuto la mente del Signore da poter istruire? Ora, che cosa noi abbiamo? Che cosa noi abbiamo? Noi abbiamo la mente di Cristo. Puoi immaginare questo testo? Tu ce l'hai la mente di Cristo. Tu puoi ragionare come Cristo. Tu puoi decidere come Cristo. Tu puoi vivere come Cristo. E qual era questa chiesa qua? È la chiesa di... Abbiamo parlato settimana giovedì, no? La chiesa più delicata e più difficile umanamente parlando. Mas Paulo estava falando a questa chiesa, noi abbiamo la mente di Cristo. Tu ce l'hai la mente di Cristo. Se tu ce l'hai la potenza dello Spirito Santo nella tua vita. Perciò un cristiano diverso è quello che manifesta la mente di Cristo. E Cristo é questo servo que aveva la potenza di Dio. E nós siamo questi servi che manifestiamo la potenza di Dio. Nós siamo servi di uno degli altri per manifestare la gloria di Dio. Lo Spirito Santo ti convince del peccato e è questo l'obiettivo. Perciò noi dobbiamo sapere che con la mente di Cristo e la presenza dello Spirito Santo io posso parlare le cose di Dio. Ma chi convincerà o mondo del peccato è lo Spirito Santo. Tu já hai sprecato tanto tempo cercando di convincere una persona o no? E la persona non ha cambiato? Sì o no? Quante volte siamo stati usciti delusi di un incontro dove tu hai spiegato 2 più 2 è uguale a 4. Non è così. E tu cerca di spiegare e la persona non accetta. Per chi convince? Chi è che convince? É o Espírito Santo. E tante volte nós vogliamo occupare la mente di Cristo con la nostra mente per trasformare una persona, ma chi farà la trasformazione è lo Spirito Santo. Eu não posso sprecare le mie energie pensando que eu sono Dio nel senso che io transformo una persona, ma io devo manifestare il mio sforzo per parlare le virtù di Cristo, parlare di quello che Cristo ci insegna, essere come Cristo e lasciare che lo Spirito Santo convinca la persona dei suoi sbagli. Non so se avete capito la differenza. Eu não posso ocupar, genitori, soprattutto con voi, questa è una grande sfida. Insegnate i vostri figli. Ma chi cambierà i vostri figli è lo Spirito Santo. Non siete voi. Perciò che cosa si deve fare? Pregate sempre. Perciò noi dobbiamo insegnare ai nostri ragazzi, la nostra generazione, tutti noi, ma chi cambierà è lo Spirito Santo. È Lui che convince. Perciò è la presenza dello Spirito Santo. Perciò quando siamo pieni dello Spirito Santo, che cosa succede nella nostra vita? Uma pessoa piena do Espírito Santo não é só que tante volte você pensa, você parla tanto em língua, fa dei miracoli. Ok. Uma pessoa piena do Espírito Santo fa anche, perdona. Io perdono. Eu sono libero. Uma pessoa piena do Espírito Santo che cosa fa? Ama. Perché sa che lo Spirito Santo è Dio. E Dio è
Amore. E quando io ce l'ho lo Spirito Santo nella mia vita, io ce l'ho l'amore di Dio. Perciò una persona piena dello Spirito Santo ama. Una persona piena dello Spirito Santo usa di misericórdia com peccatori. Perché Dio è pieno di misericordia verso di noi. Una persona piena dello Spirito Santo usa la grazia di Dio. Perché Dio è la sua grazia. Una persona piena dello Spirito Santo fa vedere chi è Dio, non a se stessa. Una persona piena dello Spirito Santo mette in pratica la parola di Dio, come ci ha insegnato ieri Miguel. Una persona piena dello Spirito Santo ha fame di manifestare Dio. Una persona piena dello Spirito Santo sa che c'è una chiamata do Signore e vive questa chiamata per una nuova storia. Ele estava falando com a Beatrice e Eduardo, não? Aquela cópia, como se chamava? Com a Priscila, que cópia meravigliosa. Dopo prendere, sono 6 versetti, no? Più o meno 6 testi, no? Leggete la storia di questa coppia, perché loro erano pieni dello Spirito Santo e ci insegnano dei principi meravigliosi che guariscono la nostra anima di famiglia e di coppia. Sono solo 6 testi che parlano di questa coppia, ma sempre Aquila e Priscila assieme, manifestando le virtù del Signore. Una persona piena dello Spirito Santo è in questa terra per manifestare chi è Dio. Tu ce l'hai lo Spirito Santo? Manifesti. Viva questo. E che questa giornata tu cominci a ragionare e pensare come servo di Cristo, in quale modo eu posso manifestare lo Spirito Santo. Se tu hai lo Spirito Santo, tu não deve sentir-se superior. Tu deve sentir-se ancora più inferiore ali, altri per essere servo. O nosso sguardo é vedere opportunità per servire. O nosso sguardo é manifestare questa gloria di Dio. Matteo 20, 28. Appunto come o Figlio dell'uomo non è venuto per essere, ma per servire e per dare la sua vita come prezzo di riscatto per molti. Noi come con la mente di Cristo, io sono qua non per essere servito, ma per servire. È stata un'esperienza molto bella mentre io stavo consegnando i pesci, no? E c'era tante tavole che dicevano, no, lascia con loro. Ho detto, sono 43 pesci, siamo più di 140, dobbiamo dividere questo pesce o moltiplicare, no? Ma vedevo tanta gente, pastore, può lasciare con loro. È questo prezioso di essere servo. E era bello se tutti lasciassi per me, no? Tutti 43 pesci, no? Ma è il senso di essere servo. La priorità è l'altro, non sono io. E Cristo ti insegna questo. E quando ce l'ho alla mente di Cristo, è gli altri. La mia carne desidera il mio atteggiamento, la mia carne desidera la mia volontà, la mia carne sono i miei sogni, i miei progetti, la mia carne desidera fare quello che io sono. Ma quando eu ce l'ho alla mente di Cristo e con lo Spirito Santo nella mia vita, questa la mia carne fallisce e la presenza di Dio è visibile. Dio è con me e questo mi dà la sicurezza della salvezza. Efesini 1:13 e 4:30 dopo. In Lui, voi pure, dopo aver ascoltato la parola della verità, il Vangelo della vostra salvezza, e avendo creduto in Lui, avendo ricevuto la garanzia, il sigillo dello Spirito Santo che era stato promesso, non rattristate lo Spirito Santo di Dio, o quale siete stati suggellati per il giorno della redenzione. Questo Spirito Santo che mi fa essere servo è la garanzia della mia salvezza. La mia salvezza non è basata in merito mio. Non è basata nelle buone opere che faccio o non faccio. Non è basato se io sono così. È basato sulla presenza dello Spirito Santo nella mia vita. È basato sulla presenza di Dio nella mia vita. Gesù ritornerà. C'è lo Spirito Santo? Sali all'incontro di Gesù. Non ce l'hai lo Spirito Santo? Non salirà all'incontro di Gesù. La salvezza è basata sulla garanzia dello Spirito Santo nella nostra vita. È lì che è basata la nostra salvezza. Romani 8, 14 e 15. Infatti tutti quelli che sono guidati dallo Spirito Santo di Dio sono figli di... Se lo Spirito Santo ti sta guidando, tu sei filho di Dio. Tu sei salvo. Se lo Spirito Santo non ti sta guidando, vedi come sta la tua fede. Se siamo figli, siamo anche eredi. Eredi di Dio e co-eredi di Cristo. Se veramente soffriamo con Lui, per essere anche glorificati con Lui.
Se nós sofremos com Lui, é porque abbiamo o Espírito Santo. Perciò que o mundo há um contraste com nós. A nossa mentalidade de Cristo é diversa. A nossa mente de Cristo é diversa de questo mundo. Mas é questa a garantia della minha salvezza. Eu sono salvo perché c'è lo Spirito Santo nella mia vita. Perciò la presenza dello Spirito Santo nella mia vita è permanente. Nell'Antigo Testamento o Spirito Santo veniva su un personaggio, faceva una opera e ritornava ao Padre. No Novo Testamento, o Spirito Santo viene sul Figlio di Dio, entra e adesso rimane per sempre. Não esce più, perché o sigillo è la garanzia della mia salvezza. Lo Spirito Santo, quando entrou nella tua vita, não uscirà più. Se Lui entrou nella tua vita, se Lui fa parte della tua storia. E filho di Dio, perciò che filho di Dio si sentono male praticando il peccato. E filho di Dio cercam la luce e di manifestare la gloria del Padre, perché hanno la mente di Cristo. E è questa mente di Cristo che mi porta a vivere la presenza del Signore. La presenza dello Spirito Santo mi dà questa identità di figlio di Dio. Terzo punto qua, ultimo, lo Spirito Santo manifesta i suoi doni spirituali. Tutti noi che abbiamo lo Spirito Santo abbiamo doni spirituali. Pietro de um codardo a um coraggioso. Noi de codardi a um coraggioso de praticare la parola do Senhor em um mundo hostile. O Espírito Santo cambia a nossa história e adesso te dà dei doni spirituali. Que cosa significa a parola dono? Um regalo. Tu hai ricevuto um regalo da Dio spirituale. Quando tu sei convertido, Dio ti ha regalato com qualcosa. E questo regalo significa que adesso tu sei um servo per edificare gli altri. O dono, o regalo spirituale non è per me. O regalo spirituale, o dono spirituale è per gli altri. E quando eu ho ricevuto la presenza dello Spirito Santo, io sono stato riempito dello Spirito nella mia vita e Dio mi ha donato un dono, o di più, que é um regalo per edificare gli altri. E è questo modo che funziona la Chiesa. Perciò che la Chiesa funziona bene quando tutti questi doni spirituali, regali spirituali stanno funzionando in sintonia uno con gli altri. Uno essendo servo degli altri, uno servendo uno agli altri. E è questo che funziona. I doni non sono per manifestare la mia persona, come abbiamo parlato prima, ma per essere un servo degli altri. Perciò che tutti noi abbiamo doni che sono diversi. Tu já hai percepito che tu fai delle cose che gli altri non riescono? Tu já hai percepito che tu non riesci a fare le altre cose che gli altri fanno benissimo? Perché abbiamo doni che sono diversi. Ci sono certe cose che io non riesco, perché io non ho ricevuto quello dono. Non sto parlando di talento, sto parlando dei doni spirituali, o regalo spirituale che tutti i crenti hanno per manifestare in mezzo alla Chiesa di Dio. I doni sono diversi, ma sono mi danno autorità per essere un servo. E 1 Corinzi 12, 11, ma tutte queste cose opera quell'unico e medesimo che opera questo? E che cosa lui fa? Distribuisce. Distribuindo i doni a ciascuno in particolare come lui vuole. La Bibbia dice che io devo cercare i migliori doni. Qual è il migliore dono? Potete parlare in alto suono. Qual è il migliore dono? C'è un altro. Chi si ricorda? L'amore. E é interessante, 1 Coríntios 12 parla dei doni spirituali, 1 Coríntios 14 parla dei doni spirituali, e Paulo afferma, cercate o dono più alto, che è l'amore, 1 Coríntios 13. Perciò tutti i doni spirituali, come il dono dell'amore, funzionano benissimo dentro della Chiesa di Dio. E che cosa è amare? È morire per se stesso verso gli altri. Perciò quando ce l'ho il dono do Spirito Santo e io amo, io sono morto per servire gli altri.
E é ali que funciona a chiesa di Dio. É ali que o credente sarà soddisfatto, perché come servo manifesta i doni spirituali per edificare il corpo. Lo Spirito Santo è la presenza di questo Dio in mezzo alla chiesa. Perciò è Lui che adesso comincia a trasformare e la potenza di Dio in mezzo a noi. E finiamo con l'ultimo testo di Zaccaria. No, c'è l'altro testo dopo. Zaccaria 4:6. Allora ele mi rispose: questa è la parola che il Signore rivolge a Zorobabele. Non è per potenza né per forza, ma pelo Spirito mio, dice il Signore. Perciò la Chiesa funziona con lo Spirito. Non è la capacità umana, non è la capacità dei pastori, non è il talento musicale della gente, ma è la presenza dello Spirito del Signore. E quando lo Spirito si muove in mezzo alla Chiesa, grandi cose succederanno. È questo prezioso camminare con Dio. E questo prezioso camminare con Dio ci fa adesso vivere Galati 5:22. E non mi venite con quella scusa che è difficile per me, perché lo Spirito Santo è che mi fa questo, che è il frutto dello Spirito. Qual è il frutto? Tu sei capace di? Tu sei capace di amare. Tu sei capace di avere gioia. Tu sei capace di essere molto paziente. Pace, scusate, di avere pace uno con gli altri. Se tu ce l'hai amarezza con qualcuno, non vuole vedere, calma, lo Spirito Santo ti dà pace. Lo Spirito Santo ti insegna a essere paziente, benevolente, fare il bene, bontà, agire in modo generoso, essere fedele sempre com i princípios que o Senhor me ha insegnato, essere mansueto, il Signore è nel controllo di tutto, è con Dio, e avere autocontrollo. Perché io con la mente di Cristo e con la potenza dello Spirito, tutte queste 9 caratteristiche di un frutto dello Spirito si diventeranno molto più, comincia con fa e finisce con Chile. Facile. Quando lo Spirito Santo è in me, io ce l'ho la mente di Cristo, io amo, sono benevolente, ho la bontà, vivo la pace, io ce l'ho la pazienza, autocontrollo, mansueto. Tutto questo fa parte della caratteristica di una persona che ha la mente di Cristo. E lo Spirito Santo nella nostra vita. Perciò l'uomo naturale non riesce, ma l'uomo sotto dominio dello Spirito Santo ce la fai. Lascia che questo Spirito che abita in te possa avere sopravvento, dominare la tua vita. E in questo modo, come disse Gesù, fiumi di acqua viva sgorgeranno nella tua vita, con la presenza dello Spirito Santo. Tu ce l'hai lo Spirito Santo? Tu ce l'hai la mente di Cristo? Tu ce l'hai la mente di Cristo? Tu manifesterai tutto il frutto dello Spirito. E adesso tu comincerai a edificare tutta la Chiesa di Dio. È così che funziona. Semplice, no? Molto semplice, no? È così. Oggi è stata una lezione di scuola biblica domenicale, ok? Preghiamo. Pensa nella tua vita. Lo Spirito Santo ha il controllo della tua mente, del tuo cuore, della tua vita. Le decisioni sono per edificare una chiesa. Edificare la gente. Non sentirti mai piccoli perché i tuoi doni spirituali sono diversi dagli altri. Ma sentiti sempre un servo con quello che Dio ti ha dato. Non sentirti piccoli perché sembra che tu non ce la fai. Ma cerca di far morire dentro di te quello che impedisce o manifestare dello Spirito Santo nella tua vita. Abbiamo i doni spirituali per essere manifestati. Dio ci ha regalato con tanti doni. La Bibbia parla di 16, ma possono essere di più.
basato su quello che la Chiesa ha bisogno. Nostro Padre, riempi la tua Chiesa. Riempi la tua Chiesa com i tuoi doni per un edificare mutuo a vicenda. Riempi la tua Chiesa, Padre, com l'agile del tuo Santo Spirito, in modo che la tua Chiesa sia sempre viva, manifestando le tue virtù. Grazie, Padre. Grazie per l'abbondanza spirituale che tu ci hai riempito. E ti ringrazio. Grazie alla tua Chiesa. Tua Chiesa viva, piena di te. E che sia sempre così. Nel nome di Gesù. Amém, Senhor. Amém? Nós estaremo adesso celebrando la cena del Signore. La cena do Signore per tutto quello che hanno lo Spirito Santo. Um grande sbaglio que nós facciamo, proprio questa settimana eu estava falando com uma pessoa, é que a pessoa diz, não me sinto preparada. Mas tu sei convertida? Sim. Tu ce l'hai lo Spirito? Sim. Mas pastor, eu devo sistemare qualcosa na minha vida. La cena do Signore é o momento de sistemare questo. La cena do Signore é per partecipare. I diaconi já possam andar a prendere i vassoi, per favore. La cena do Signore já é per questo momento. Que tu possa prendere o pane, o cálice, e lì tu sistemare la tua storia com o Signore. É lì che devo fare una autoanálise della mia vita. E la Bibbia dice che in quel momento io prendo o pane, o cálice, eu guardo, eu ricordo o patto che ho fatto con Gesù, eu me pento dei miei peccati, eu confesso a Gesù e adesso io partecipo. Perciò è per tutti i cristiani adesso partecipare. Se tu ce l'hai la presenza di Cristo nella tua vita è per te. Se tu non hai mai fatto una decisione, non avrà un valore del pane o cálice, perché tu non riconosci il sacrificio di Cristo sulla croce. Perciò noi staremo adesso prendendo o pane e o cálice. E in questo momento che tu possa fare una autoanalisi della tua vita e partecipare di questo momento. Perché è un momento di ricordare quello che Gesù fece per noi. È quello di Gesù sulla croce, è quello di Gesù che è stato risorto. Staremo ascoltando o cantando un cantico, ma che tu possa stare in questo momento facendo una autoanalisi della tua vita. Staremo celebrando in questo momento la cena. Potete consegnare. Per tutto ciò che hai fatto, per tutto ciò che farai, per le tue promesse, per ciò che sei, io ti ringrazio, Signore, con tutto il mio cuore. Ti ringrazio, mio Signore. Ti ringrazio, mio Signore. Ti ringrazio,
C'è qualcuno che non hai preso o cálice, o pane, che vuole celebrare la cena del Signore? Solo qua? Anche il nostro batterista lì, Pietro. Ok. Quanto avete preso? Grazie. Per te. Ok, possiamo celebrare questo momento. Prendete il pane e ricordiamo quella croce, un corpo. Trafitto, sofferenza per te, per me, per noi. Mangiamo e ricordiamo questo sacrificio di Cristo sulla croce. Allo stesso modo prendiamo questo cálice e ricordiamo il sangue che ci ha purificato. Sapevi che tu non ce l'ha più nessuna colpa in Cristo? Lui ti ha perdonato, ti ha liberato, ti ha protetto, ti ha guidato, ti ha portato alla presenza del Padre, perché c'è un sangue puro, agnello perfetto, che ha tolto tutti i nostri peccati. Beviamo. Grazie, Padre. Grazie perché possiamo celebrare il tuo nome. Grazie perché possiamo ricordare il tuo sacrificio. Grazie che per noi. E questo è per gioire, perché tu ci hai dato libertà. Siamo liberi per te. Non siamo più schiavi del peccato. Grazie, Padre, della liberazione che possiamo ricordare adesso. Nel nome di Gesù. Amen, Signore. Amen. Che cosa si fa dopo la cena? Un abbraccio, un saluto, una parola di edificazione alla persona vicino a te, che tu possa dare a questa persona una parola di Cristo. Ok, hoje non siamo in tanti, ma che tu possa uscire dal tuo posto e andare lì, abbraccia questa persona e porta una parola che possa edificare uno agli altri. Ok, já avete salutato, abbracciato tanta gente? Sì. E se tu non conosci per nome, è un bellissimo nome. La cena del Signore è anche per questo, è per fare in comunità e perciò in questo momento, ok? Cantiamo la canzone, la prima. Non torni back. Non torni indietro, ho preso una decisione per Cristo e seguirò per sempre, ok? Cantiamo un momento di offerta, di decima, un momento di consacrazione. È un momento che noi possiamo manifestare quello che abbiamo imparato giovedì, essere generosi. E faremo questo con la gioia, perché tutto appartiene al Signore. Ok? 3, 2, 1, cantiamo e lodiamo al Signore. È con te, Paolo? Davanti a me la metà che io di mettere a croce.
la tua luce, seguo la tua voce, indietro no, non tornerò. Vedo la tua luce, seguo la tua voce, indietro no, non tornerò. Vedo la tua luce, seguo la tua voce, indietro no, non tornerò. Vedo la tua luce, seguo la tua voce, indietro no. Oh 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 oh, non mi tiro indietro. Oh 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 oh, non mi guardo indietro. Oh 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 oh, solo te io seguirò. Non torni back. Oh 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 oh, non mi tiro indietro. Oh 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 oh, non mi guardo indietro. Oh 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 oh, solo te io seguirò. No turning back, no turning back, no turning back. Preghiamo il Signore ringraziando per le offerte. Padre Santo, noi rendiamo grazie, rendiamo onore al tuo nome perché tu sei un Dio che sempre ci sorprende, Padre. E noi siamo felici questa mattina, Padre, perché tu hai parlato ai nostri cuori. Grazie per queste offerte, per le decime, Padre, portate nel tuo altare. Che queste offerte ne siano, Padre, frutto, Signore, del tuo amore, Signore, dall'amore che noi abbiamo verso di te, dalla riconoscenza, Padre, verso di te. Grazie, benedici i nostri fratelli, benedici la tua opera in questa città, in questa chiesa. Nel nome santo di Gesù. Amen. Gli avvisi, campeggio dei giovani e adolescenti, ok? Non dimenticare, fine mese, se tu ce l'hai un figlio adolescente e giovane, decisione dei genitori, portate i vostri figli lì, sempre vengono trasformati e soprattutto quelli che sono più resistenti a quelli che ci dà un miracolo più profondo, ok? Non dimenticare, 30, 31, 1 e 2 di 30 e 31 maggio, 1 e 2 di giugno, giorno festivo, ok? È stato deciso per i responsabili dei giovani, anche i giovani che hanno deciso per questa data, così venite lì, ok? Andate lì. L'altro avviso, Pastor Wander, che la Chiesa lo conosce, è venuto l'anno scorso, lui sarà con noi il 23, 24 e 25 di maggio. E lui è una persona molto preparata, soprattutto nelle aree di famiglia. E lui starà con noi il venerdì sera parlando con le famiglie. Non è solo per le coppie, neanche per i figli, è con tutte le famiglie, ok? Così, Chiesa, sarà il 23 alle ore 20, ok? Un venerdì sera staremo qua. Nel sabato lui starà con i giovani, adolescenti e pré-adolescenti, ok? E domenica sarà con noi qua in Chiesa. Così venite, portate i vostri amici e i vostri nemici, ok? Per questo incontro, venerdì sera, sabato e domenica. Ok? Ringrazio novamente il 1° maggio, quella grande festa che abbiamo fatto qua, ok? È stato meraviglioso e grazie a tutti quelli che hanno servito e contribuito, prezioso. E preghiamo oggi con noi qua la Sara, la piccola Sara. Chi non conosce la Sara è là indietro, ok? E lei domenica è successo? Mercoledì è successo una cosa molto delicata con lei e grazie a Dio è qua. E dopo potete parlare con Aleph e con la Vittoria, ma preghiamo per lei in questo momento, ok? Che Dio possa continuare a fortificarla e essere salda, ok? Ma è stata una cosa molto... ci sono gli avvisi qua, mi sono dimenticato, grazie. Incontro delle donne sarà a Belluno 7 di giugno, ok? Alle ore 16 di pomeriggio, ok? Le donne, andate là, ok? A Belluno, quello giorno. Le altre avvisi che mi sono dimenticato qua, ok? Ministeri sociali, continuiamo a contribuire a servire con Villorba. Abbiamo fatto una riunione il 1° maggio e per favore potete offrirsi ai responsabili per continuare a servire lì e portare anche il cibo, no? È questo, no? Va bene, ok, va bene, ok, va bene. Preghiamo. Sara, preghiamo per questa bambina. Anche per piccolina, preghiamo per la nostra sorella. Nostro Padre, grazie. Quando vediamo una situazione come quella che è successa questa settimana con una piccola,
Soffriamo. Ma allo stesso tempo, Padre, Tu sei o Dio che protegge e che agisce. E che lei possa sentire sempre la Tua grazia e il Tuo amore. Sia con lei, com i suoi genitori, e che lei possa crescere Te amando e sapendo, Padre, che lì anche Tu hai fatto una protezione. Sei Tu o Dio di questa storia. Então, anche preghiamo per la nostra sorella piccolina, anche la sua situazione molto delicata. Sei Tu a consolare e agire. E anche con la Tua Chiesa. Risveglia, agisci, manifesta. E che i doni spirituali siano abbondanti in mezzo alla Tua gente. Nel nome di Gesù. Amen, Signore. Amém. Dio benedica. Buona domenica. Della pace. Ciao.